Immagina di essere un ragazzo siciliano nato a Siracusa, che decide di andare a Napoli per cantare la sceneggiata, un'impresa folle. Negli anni '80 quell'ambiente era spietato chiuso, e per molti tu sei solo uno straniero che vuole rubare il mestiere ai napoletani. Quando Carmelo arriva a Napoli ha una voce pazzesca, ma nei vicoli gira una diffidenza tremenda, pronta a schiacciarlo sul nascere. Ma proprio in quel momento accade il colpo di scena. Mario, il re indiscusso della città, lo ascolta cantare e resta folgorato. Invece di fare barriera per difendere il proprio territorio, Merola fa un gesto da vero padrino artistico. Decide di adottarlo pubblicamente. Lo prende sotto la sua ala protettiva e lo vuole a tutti i costi accanto a sé nel film cult del 1981, Lacrime napolitane. Quello fu un segnale potentissimo per Quartieri. Se Mario Merola diceva che il siciliano era bravo, allora Napoli doveva spalancargli le porte. Da quel preciso istante la diffidenza iniziale si trasforma in un amore viscerale. Zappulla diventa un idolo totale e vende milioni di dischi. Carmelo non dimenticherà mai quel grande gesto di generosità. Perché per diventare re, a volte, serve un sovrano che ti ceda il trono. Mario ha sempre nutrito profonda stima e un affetto fraterno per Carmelo Zappulla, considerandolo un talento della musica partenopea. Il re della sceneggiata ha spesso sostenuto e lodato la voce e l'onestà artistica di Zappulla nel corso della loro collaborazione.